Sono qui con Gianfranco Iervolino, questo è il manifesto, se volete qua è in carne ed ossa, proprio lui. Ciao. Lo tocco, c'ha scritto qua Ciao, il nome, cognome e anche ubicazione, che è Morsi e Rimorsi. Morsi e rimorsi. Noi siamo qui ad Aversa, quindi con lo chef che adesso ci racconterà come è arrivato qui in un locale nuovo, recente. Tutto parte dal 2014 con queste persone meravigliose, che poi abbiamo fatto questa coalizione, perché io parto con Morsi e Rimorsi da consulente a Caserta e poi ci siamo un giorno incontrati, ho detto facciamo questa cosa assieme, loro contentissimi, io contenti di loro. È nato quest'altro bambino qua ad Aversa di 190 posti a sedere, con 2 forni antichi napoletani, abbiamo una cucina a vista e quindi stiamo cercando di dare un prodotto sempre di alto livello. Possiamo anche dare un'occhiata, perché è vero, quella è una copia, ecco, di Gianfranco Iervolino, celebre pizzaiuolo, chef, insomma, chiamato come volete, insomma, come si dice, chef, come si dice? Pizza chef, tra spicchi già da vecchia data, poi, Però adesso non li tengo più, li devo riprendere un'altra volta. ecco, anche perché il locale è appena aperto, quindi chiaramente le guide, in particolare quella del Gambero Rosso, attende Chef chiaramente. Salvatore Andolfi, che ci dà una mano in cucina, chef tipico napoletano. Ecco qua, questo è il locale, il colpo d'occhio per farvi capire che anche una pizzeria può essere una sorta di ristorante gourmet, design. Un relais gourmet, un relais. Può essere un relais di charme, come si può vedere, un bel posto. Abbiamo fatto i tavoli in pino con lo chef Mario dello Street. Ecco qua, quindi massello, no? Questi sono proprio. Pino marino. Pino marino. Ecco qua, quindi non ci facciamo mancare nulla. Qui a Morsi e Rimorsi, pranzo e cena. Sempre aperti. Sempre operativi. Poi praticamente abbiamo fatto questa chicca qua per far sì che ti dà l'impressione come tu stessi seduto in cucina. Cioè questa è una cosa che ho voluto proprio io. Questi tavoli che stanno a 50 cm praticamente dal passo della cucina, che ti danno l'impressione di stare in cucina. Ma la stessa cosa anche per la pizza, per il lato pizzeria. Perché oggi noi facciamo tutto alla luce del giorno, non siamo più chiusi dentro, perché la gente deve vedere e deve capire quello che accade mentre mangia. Questo è il vantaggio chiaramente hanno quelli che negli ultimi anni hanno cambiato più ristoranti, dico bene? Sì. Perché questo è un ristorante nuovo, poi ci sono altri colleghi, 3 spicchi, no? Che chiaramente rimangono nei loro locali e continuano la loro attività nei locali. È chiaro che non possono avere questa freschezza nell'arredo. E qui sono anche dei vantaggi certe volte. Questo è un locale nuovo che l'abbiamo ideato così, ma è un locale di 5 mesi, quindi di 6 mesi di vita. Poi abbiamo l'area gluten free, che è una cosa oggi molto importante, sì. Non li abbandoniamo mai, i celiaci, perché oggi, anche se hanno questa piccola patologia, ma noi cerchiamo di farli sentire a proprio agio e quindi abbiamo fatto tutto dalla friggitoria alla pizza con gluten free, quindi abbiamo un forno con la pietra refrattaria. E c'è Vincenzo Sannino che ci cura tutto lui questa cosa del gluten free. Abbiamo una sala settica a parte, quindi eventualmente con altalena. Altalena è stata una chicca di Mario dello Stritto, l'architetto, che praticamente quando io glielo chiesi ho detto: Mario, ma quest'altalena cosa succede? Perché? E lui mi dice: guarda che l'altalena è molto antico come la pizza, però mettendolo nella pizzeria vicino a un tavolo diventa innovazione, quindi tradizione e innovazione anche nello stile. Bene, che decide l'architetto chiaramente. Ecco. Però sempre con me, praticamente io gli ho fatto una relazione, perché qua c'è anche il porto un po' di Torre Annunziata dove sono nato io, e quindi ci cielo questa corda marinara. Poi abbiamo la sezione bar, con caffè e bar. Io sempre Pino Marino? Sì, questo è sempre Pino Marino. E poi la chicca bella che abbiamo il wine test, che noi facciamo una vendita a bicchiere, sì. Quindi noi con il nostro socio, che io dico che è uno dei più grandi sommelier d'Italia, è un grande appassionato di vini, noi lasciamo la carta sempre che ce la fa lui, il dottore Capice, Peppe Capice. E
e quindi abbiamo scelto solo vini campani. Lui ha ritenuto opportuno, essendo un locale che noi facciamo prodotti a chilometri zero e usiamo prodotti della nostra terra antica, e abbiamo fatto sì di mettere questi vini vicino, tutti campani. Poi proseguiamo. Poi c'è anche l'esterno, che tra poco sull'esterno usciremo con lo street food napoletano, quindi questa credo che sia una delle prime pizzerie al mondo ad avere all'interno della pizzeria anche lo street food antico napoletano. Quindi abbiamo messo l'apa, abbiamo messo questo tre ruote della Piaggio con il forno sopra, quindi facciamo una pizza a portafoglio, una coppetta di periumus, che è una cosa antica napoletana, e poi abbiamo il cuoppo di zeppole e panzarotto, però il panzarotto proprio quello là antico da strada, senza impanatura, con una patata gialla di Avezzano, la patata agria di Avezzano che arriva direttamente da Avezzano. Quindi il locale prosegue ancora, c'è l'esterno, c'è l'interno. Dopo aver consumato il pasto ci sono dei bellissimi tavolini fuori che uno può prendere tranquillamente una boccata d'aria prima di andare via, oppure nell'attesa può stare direttamente anche un poco fuori seduto comodamente a bere un aperitivo. E qui ci troviamo in una zona commerciale, cioè qui, questa è una zona diciamo outlet. quasi centrale, perché comunque c'è l'ospedale, siamo leggermente spostati credo a sud di Via Versa, e quindi siamo a 100 metri dall'ospedale. Posizione strategica, perché vedo c'è grande affluenza anche il sabato a pranzo, che non è proprio per gli uffici, diciamo. Perché, sì. Però qua comunque è una gli strada impiegati, di uffici. Il sabato per noi vengono persone comunque anche fuori da Via Versa praticamente. Si spostano, vengono persone anche dal Salernitano, persone dal Vesuviano, e tutto il Lagro Aversano, quindi abbiamo un bel bacino di utenza che ci segue. Sempre aperti? Sempre aperto, mattina e sera. Apertura a mezzogiorno e 30 fino alle 15, 19:30, mezzanotte l'una e mezza. Poi questo è Morsi e Rimorsi, come dici il nome va anche un po' provato, ecco, quindi poi vedremo se saranno anche dei rimorsi, vedremo. Il rimorso di avere che può finire subito una pizza, sì, secondo me. Bene, senza peccare di presunzione. Gianfranco Iervolino, vedremo cosa decideranno poi le guide, se inconferanno per la terza, quarta volta i tre spicchi. Quanti locali hai cambiato? Io ho preso nel 2014 i primi tre spicchi a Villa Giovanna, Ottaviano, poi me li sono riconfermati a Torre Annunziata, in un locale che stava a Torre Annunziata, e tra Torre del Greco e Torre Annunziata, e poi diciamo l'anno scorso mi sono riconfermato due spicchi ma da consulente con il Morsi e Rimorsi di Caserta. E spero quest'anno sto facendo, credo di far bene, e voglio ritornare un'altra volta all'obiettivo dei tre spicchi. Meglio questo o quello di Caserta? No, sono uguali, identici. I passi sono miei, sono la stessa Quindi cosa. Il menù, adesso uscirà il menù martedì nuovo, l'ho fatto per qua, l'ho fatto anche per là, e quindi voglio dire non c'è nessuna differenza. Quindi l'autentico dovrebbe essere dove sta lo chef. Ma fondamentalmente dovrebbe essere così, però dall'altra parte ci sono veramente dei grandi e validi collaboratori, c'è Vincenzo Mirra che oggi è Peppe Casale, che sono a capo del progetto pizzeria, quindi mi seguono alla lettera e sono dei grandi professionisti. Io mediamente una volta, due volte al mese, tre volte al mese io vado anche dall'altra parte, vado a vedere giusto quello che sta succedendo, ma vi posso garantire che non succede niente perché è sempre tutto fatto ok. Bene, i prezzi? Prezzi, partiamo da una margherita di 5 euro con un San Marzano DOP, con un fior di latte di Agerola, un olio della rotondella del Cilento, quindi voglio dire 5 euro oggi per noi che abbiamo 35 persone in forza, vendere una pizza 5 euro, ma questo oggi questo è il mercato. Noi cerchiamo comunque di dare un buon servizio e un grandissimo prodotto di alta digeribilità. E mozzarella di... Poi abbiamo la mozzarella, di Aversa. In questo momento stiamo prendendo, perché un discorso che abbiamo aperto già da Caserta con il casolaro di Mimmo La Vecchia, e poi voglio dire, siamo sempre nell'Agora Aversano in sostanza, molto casertana, la bufala viene da Alvignano, e quindi stiamo cercando di fare questo prodotto buono, spero. Bene, e questo era Morsi e Rimorsi.